Adesso puliamo anche questo di scianco, dobbiamo pulire questo cazzo E' stato in piedi, eccolo la Vai avanti, vai avanti Il leone si è addormentato Guarda la radice che ha preso, ce l'ha lì Hai preso l'unica radice che c'è giù, una ce n'è di 20 cm del catatateo L'unica radice che ce l'ha presa lui Quando ce l'ha presa lui, no no c'ero, ero lì di dietro Lui secondo te Non sei l'unico eh Non sei l'unico eh Non sei l'unico, non sei l'unico, non sei l'unico di problemi Ma toglie Non è il nostro canale Bisogna Non sei l'unico di farmer Non sei l'unico di protezione Grazie a tutti. Grazie a tutti.